Gianni Regalzi Esiste un luogo al limite dei sogni Esiste un luogo al limite dei sogni dove riposa il verde delle foglie quando l'autunno avvampa e il sole cade dove si posa il bianco della neve al primo gorgheggiar dell'usignolo al timido tepor di primavera dove finisce il vento caldo e lieve che un giorno senza tempo ha accarezzato i suoi capelli sparsi sul mio viso ed in quel luogo il tempo senza tempo attende la tua voce che possa dirmi un di ti voglio bene